Buongiorno cari amici e ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia. Oggi vi parlo di come mettervi in relazione con un operatore di alta magia operativa. Vi spiego anche qualcosa che ho già detto qui e là in altri video, ma ritengo sia il caso di inglobare e accomunare tutti questi argomenti e fare un'unica pillola, proprio perché abbiate bene le idee chiare quando vi muovete vi muovete nel senso entrate in contatto o scegliete appunto di affidarvi a un operatore. Io quando intendo ovviamente operatore intendo di alta magia operativa, non parlo di altre forme di magia che pur conoscendo non pratico. Io utilizzo appunto la magia cerimoniale, l'alta magia cerimoniale, mi rivolgo alle alte sfere, raramente, proprio in casi veramente urgenti, mi sono rivolta a sfere più basse, diciamo così, anche se poi andrà chiarito il concetto di alto e basso, perché non ha nulla a che vedere con bene e male, ma dipende appunto dalle sfere che vengono invocate, se sono le sfere dei regni spirituali superiori oppure le sfere appartenenti alla terra o realtà inferiori. Proprio come livelli, ecco, ma non inteso come bene e male. Io ci tengo tantissimo che entriate nell'ottica, in quest'ottica che non fa un distinguo fra bene e male, perché è un giudizio e sappiate che anche ciò che può essere ritenuto male serve la causa dell'uno, perciò gli si fa un torto a non riconoscere comunque il suo ruolo e la sua importanza. Non è questo comunque l'argomento della pillola di oggi, ma era giusto appunto dare un attimo questo distinguo. Cosa vi volevo dire è questo in sostanza. Quando vi rivolgete a un operatore, intanto dovete assicurarvi che questo operatore abbia le competenze e la conoscenza adeguata, nonché la sensibilità di comprendere al meglio la vostra situazione. Vi spiego una cosa. Mentre ovviamente pensate e fate le vostre valutazioni, dovete considerare che questo operatore dovrà conoscere tutto della vostra situazione, perché qualsiasi cosa voi ometterete potrà essere un problema nei confronti della valutazione della vostra situazione. Mi spiego meglio. Se voi vi rivolgete per esempio per, non so, facciamo il caso, che ne so, una causa al tribunale e volete una mano perché venga fatta giustizia nei vostri confronti, cioè che prevalgano le vostre ragioni. Qualsiasi cosa voi ometterete potrebbe creare un problema o un ostacolo alla realizzazione positiva del vostro obiettivo, perché è necessario che l'operatore conosca tutti gli aspetti per indicarvi e per consigliarvi qual è la cosa più giusta da fare. Faccio un ulteriore esempio per chiarire questa cosa. Quando voi vi rivolgete a un operatore, magari avete in mente una strategia o un qualcosa. Ad esempio, faccio il caso di una coppia dove per esempio magari la compagna, la controparte femminile si rivolge chiedendo appunto un legamento. Nulla in contrario con i legamenti appunto dei quali comunque ho già parlato in un video esprimendo qual è la mia opinione in merito, però voglio chiarire appunto, visto che stiamo facendo questo esempio, come sia indispensabile che voi diate tutti i dettagli. Non dovete pensare che dal momento che è un operatore di magia, allora solo perché sente la vostra voce conosce già tutta la vostra situazione, perché un operatore di magia conoscerà la vostra situazione o perché gliela comunichiate o perché andrà a indagare volutamente o volontariamente a sua discrezione, ma di certo non investirà il suo tempo o le sue energie per dirvelo al posto vostro.
cioè a meno che non gli state chiedendo di fare quello, perché si mette al servizio, ma non è che deve darvi, come dire, delle risposte che voi non state chiedendo. Voi dovete essere i primi a chiarire quali sono tutti gli aspetti della vostra situazione, perché l'operatore si limiterà a valutare qual è la strategia più corretta. Faccio l'esempio, così perché ci ho girato intorno un po', però vi faccio un esempio. Se appunto torniamo a questa donna che si rivolge per fare un legamento, ma mettiamo il caso che il suo compagno, il suo fidanzato, la ami già, non c'è bisogno di fare un legamento perché sono già corrispondenti nel loro sentimento, già è un sentimento ricambiato. In quel caso è un lavoro che può essere fatto a scopo tutelativo per la coppia, ma magari lei si rivolge non tanto per proteggere la coppia, ma proprio per permettersi o per finalmente vedere realizzata la loro unione. E dove realizzata intendo appunto che segua convivenza o matrimonio. Allora, in questo caso, a cosa serve il legamento? Ma assolutamente a nulla, se lo scopo è l'unione matrimonio o convivenza, perché probabilmente le cause che impediscono questa cosa risiedono altrove. Mettiamo per esempio un'instabilità economica, in quel caso per quanto ci possa essere la buona volontà da parte di tutti, ma gli ostacoli non sono legati a un'unione sentimentale o una corrispondenza di sentimenti e affetti, ma sono legati ad altre sfere, dunque un legamento non vi porta matematicamente al matrimonio e alla convivenza. Questo è giusto che lo sappiate, perché non spetta a voi dire cosa volete, a meno che non siate consapevoli di cosa implica ciò che chiedete. Altrimenti voi dovete spiegare qual è il vostro obiettivo, l'operatore valuterà quali sono le azioni. Attenzione, non è detto che basti un'azione sola, perché se le componenti in gioco sono numerose o se le cose da sistemare sono più di una, bisognerà agire per ciascuna di queste cose, perché poi si armonizzino e vi portino a quel risultato. Dunque, pensare che un rituale, un intervento possa magicamente risolvere i problemi che magari sono fermi o che bloccano quella situazione è, diciamo, un'ingenuità. E questo vi porta magari a dire che alcune volte questi operatori non hanno ottenuto il risultato, ma dovete prendervi anche la vostra responsabilità e effettivamente ammettere laddove non avete condiviso tutti i dettagli o dove non avete chiesto qual era la cosa più giusta da fare. Dovete sapere che un operatore, se voi chiedete A, vi darà A, se poi non avete il risultato, può essere per diverse motivazioni, non era un operatore serio, non ha fatto il lavoro, non avete detto tutte le cose come stavano, perciò il risultato non si può ottenere, c'era bisogno di più interventi. Dunque, oppure ancora, per questioni karmiche, il risultato non può ottenersi o avvenire subito. Ma detto questo, che era dunque fondamentale chiarire e dire, detto questo, nel momento in cui invece voi avete detto tutto e l'operatore vi ha proposto qual era il lavoro da fare, è importante anche un altro discorso, la fiducia nei confronti dell'operatore. Per questo è importantissimo, vi dicevo, è importante che voi scegliate con attenzione e con cura a chi rivolgervi. Deve essere una persona per la quale provate fiducia, che vi trasmetta capacità, competenza, conoscenza, sicurezza e anche quel senso di sostegno, no? Di comprensione, cioè che vi sentiate compresi da questo operatore. Questo perché nel momento in cui viene a mancare la fiducia nei confronti dell'operazione proposta e eseguita, si aprono due prospettive. La prima prospettiva è che la vostra mancanza di fiducia nei confronti dell'operatore o dell'eventuale successo dell'operazione, oltre ad avere probabilmente ostacoli di altra natura
perché come ripeto, l'elenco delle cose che ho nominato prima, cioè la possibilità che anche a livello karmico non sia possibile ottenere il risultato subito o che ci siano più cose su cui andare a lavorare, dunque già questo, già questi aspetti possono essere un motivo di rallentamento nell'ottenimento del risultato. Aggiungere una mancanza di fiducia vuol dire anche che anche dal vostro lato quella visione necessaria alla realizzazione dello scopo viene meno. Cosa significa che viene meno? Significa che voi stessi siete da ostacolo alla vostra stessa operazione. Dunque il comportamento ideale di quando ci si rivolge a un operatore è quello di affidarsi a lui e non rivolgere più il pensiero, il proprio pensiero sulla questione. So che è molto complicato, so che è difficile farlo perché spesso arrivate a chiedere aiuto quando siete già con l'acqua non alla gola di più e dunque vi è difficile staccarvi psicologicamente, mentalmente ed emotivamente dalla situazione, ma ogni volta che voi inviate un pensiero sulla faccenda, soprattutto un pensiero che reitera la cosa per com'è, e dunque non è un pensiero costruttivo, ma è un pensiero che mantiene ferma e bloccata quella situazione perché continuate a vederla sempre nello stesso modo, senza aprirvi appunto a un miglioramento, e questo perché non lasciate andare, allora in quel caso anche la vostra visione può interferire con la nuova visione che l'operatore va a portare in astrale quando esegue il rituale per voi. Ora, questo era uno dei motivi, cioè il fatto che la mancanza di fiducia può portare appunto a indebolire un'azione che viene fatta per conto vostro, su vostra commissione. Il secondo motivo è che nel momento in cui non vi fidate di qualcuno siete tentati, e poi comunque magari lo avete già fatto, prima di rivolgervi all'ultimo operatore, siete tentati o comunque avete già consultato altri operatori. Cosa significa questo? Che ciascun operatore, ammesso che abbia svolto il lavoro correttamente, ha inviato, diciamo così, nel vostro astrale, perciò per conto vostro in astrale, una, diciamo, immagine. Ha lanciato un lavoro e dunque si è creata un'immagine, un'impronta che poi appunto per caduta si ripercuote sul livello fisico. Ora un'impronta ve la dà Tizio, un'impronta ve la dà Caio, voi continuate a saltellare di qui e di lì e vi riempite di queste impronte che non saranno, è impossibile che siano le stesse perché ogni operatore ha le sue metodologie, ha la sua personalità, la sua preparazione, il suo carisma. Dunque vi andate ad accumulare una serie di sporcizie perché alla lunga diventano sporcizie, non avendovi dato risultato e voi essendovi affannati, comunque avete creato delle distonie intorno a voi e dunque l'ultimo operatore arriva e trova una faccenda ingarbugliata a sua insaputa, perché anche qua dovete avvisare che sono stati fatti dei lavori che non hanno avuto risultato. Allora a quel punto l'operatore vi proporrà prima di tutto di ripulirvi, a meno che voi non diciate mi sono già fatto ripulire, ma è sempre una questione di fiducia, me lo dite voi che vi siete fatti ripulire e poi magari non è così e dunque anche il migliore degli operatori trova difficoltà a realizzare quello che gli chiedete. Attenzione, poi c'è anche un altro aspetto. Come tutti, come i medici, come gli avvocati, come chiunque prenda in carico un lavoro a commissione, anche gli operatori di magia fanno il loro lavoro, ma non possono in nessun modo garantirvi un risultato. Se voi dovete subire un intervento, nessun medico vi potrà dire andrà benissimo. Vi fanno firmare un foglio dove accettate la responsabilità di sottoporvi a questa cosa. Poi l'intervento va bene, ma il medico, il dottore, il chirurgo, la struttura ospedaliera si mette al sicuro perché giustamente può esserci una qualsiasi variabile che
innescandosi crea ostacolo o impedimento al buon esito della faccenda. Un avvocato che prende le vostre difese non può garantirvi al 100% che andando dal giudice e facendo la causa, impostandola in quel modo, voi la vincerete, perché esistono poi molte variabili per le quali, anche se avete ragione, è possibile che davanti alla legge, per questioni magari di termini burocratici, termini di intervento o per un cavillo, la cosa non la vincete. Dunque, come vedete, in qualsiasi campo noi ci muoviamo, nessuno mai vi può dare una certezza assoluta, ma un operatore serio farà assolutamente il suo lavoro, lo farà in qualsiasi momento del giorno e della notte, che sarà comunque la tempistica più calzante e più opportuna per il lavoro che si va a fare e dunque vi darà il suo sostegno, il suo serio, preciso, puntuale sostegno. È dunque importante che vi dica anche un altro aspetto. Chi vi propone o vi millanta risultati immediati o chi vi dice che entro una settimana o entro un mese otterrete i risultati, non può essere, come dire, non può essere considerato serissimo, senza offendere assolutamente nessuno. Risultati immediati si ottengono soltanto, e nemmeno tanto immediati, però comunque sicuramente rapidi, si ottengono soltanto interrogando le sfere vibrazionali inferiori. Ok? Dunque quelle hanno un prezzo, proprio in termini di karma o di patto. Le sfere superiori hanno tempi più lunghi, perché si occuperanno di armonizzare tutti gli aspetti e non mai non andranno contro l'ordine prestabilito dalla divina provvidenza. Dunque l'operatore vi fa il rituale andrà comunque a buon fine, ma se le intelligenze superiori ritengono che il vostro bene sia non proprio quello che avete chiesto, che vi immaginate, ma un'altra cosa, vi farà arrivare un'altra cosa. Questo deve essere chiaro. E poi perché non è possibile che si veda qualcosa in tempi inferiori ai 28 giorni? Per due ragioni. Se si fa allora un rituale con sfere, io parlo dei dominatori planetari, per esempio, quelli rapidi, possiamo parlare del Sole, di Mercurio, che hanno dei cicli velocissimi, allora è possibile che i risultati arrivino in pochi giorni o comunque si vedano già dei miglioramenti entro il mese. Ma quando già andiamo a toccare sfere e dominatori planetari, il cui influsso, il cui tempo necessario a compiere tutto un giro intorno al Sole sia più lungo, questi risultati necessariamente saranno più lenti, perché seguono appunto un ciclo di compimento più lungo. Allora, e poi perché è quasi impossibile, almeno per gli operatori di alta magia operativa, realizzare esiti o risultati tangibili in un mese? Perché già solo un ciclo lunare dura 28 giorni e dal momento che la Luna nelle alta magia operativa viene assolutamente utilizzata, poiché l'operatore di alta magia imprime sulla lastra lunare una nuova immagine, una nuova struttura per voi e la reiterazione di questa immagine lunazione dopo lunazione, che all'inizio è un'immagine sul piano mentale, riuscirà a penetrare l'astrale e dall'astrale per caduta si realizza sul piano materiale. Dunque sono risultati lunghi, lenti, ma certi. Certi però non necessariamente per come li aspettate o per come li desiderate, ma nel senso che se voi avete un'immagine di un esito,
È probabile, come ho detto prima, che se quest'esito alla lunga non dovesse risultare invece la cosa più giusta per voi, le sfere superiori non ve lo facciano ottenere, ma vi portino quello che invece è più adatto a voi. Dunque, anche qui è un atto di fede, vi dovete affidare e saper attendere con fiducia ciò che appunto è più giusto per voi, per il vostro percorso, per la vostra crescita. A volte noi ci incaponiamo su alcune situazioni che in realtà non sono il nostro bene e dunque dobbiamo accettare che c'è un disegno e dobbiamo accettare che abbiamo un karma che nessun operatore può scavalcare. Comunque, ad ogni modo, a proposito di karma, l'operatore lo assume per voi. Nel momento in cui esegue un'operazione, voi siete esenti dal karma e l'operatore ad accoglierlo su di sé, il karma di quell'operazione. E dunque chiaramente deve essere un operatore forte, capace, che abbia le sue protezioni, altrimenti se non è così non vi può garantire appunto che non ci sia un ritorno a voi, magari di qualcosa di non proprio piacevolissimo. L'ultima cosa importante da dire è che un operatore appunto vi proporrà sicuramente più e più lavoro, perché, come ripeto, è quasi impossibile che a un'unica lunazione, dunque a diciamo così, un'unica ritualistica, si possa assolvere al compito. Ad ogni modo, in fase di valutazione, quando appunto contattando l'operatore racconterete, spiegherete tutto quello che vi sta succedendo e ciò che aspettate e desiderate ottenere, anche in quel caso appunto l'operatore valuterà non solo il tipo di lavoro da fare, ma anche quante lunazioni saranno necessarie per imprimere appunto sull'astrale una nuova immagine che poi con i suoi tempi si materializzerà nella vita reale, nella vita materiale, diciamo così, perché una vita reale è anche quella, però sul piano materiale. Dunque il lavoro può essere lungo, può richiedere più lunazioni, richiedere molto sforzo psichico, oltre che il materiale, le competenze e la conoscenza dell'operatore al quale vi rivolgete. Dunque non potete immaginare che questi interventi abbiano dei costi bassi, altrimenti la candela ve la accendete voi e poi se riuscite bene, se non riuscite avete sprecato solo una candela. Se invece vi rivolgete a un operatore, vi state rivolgendo alla sua conoscenza, al suo tempo, alla sua preparazione, alla sua integrità, alla sua forza morale, alla sua forza spirituale e appunto alla sua competenza, alla sua esperienza che ha accumulato negli anni. Dunque anche questo è un indice di importanza, cioè un operatore competente che abbia esperienza sicuramente non può chiedervi poco e questo è importante che lo sappiate. Lo dico in rispetto ad operatori che sono molto più in là nella carriera, diciamo così, rispetto a quanto lo sia io. Io riconosco la loro esperienza come un valore aggiunto. Ad ogni modo, certo, anche io non manco di esperienza, ma mi inchino di fronte agli altri maestri. Vi ringrazio dunque per avermi ascoltato fino qui, spero che facciate tesoro di tutte queste informazioni e che comprendiate come anche il vostro atteggiamento può influire, anzi è determinante nel buon esito della vostra problematica. Dunque, buon proseguimento a tutti e a presto dalla vostra Hildegarda. Un grande abbraccio.